Ma lo spero tantissimo Non è vero perché ho detto questa frase Uno di due morirà Grande Dai Non lo uccide a qualche vista sulla parte Dopo il ciso basti Accende la candela Ah è simile Adesso la senta No È simile È simile No vabbè Non ho finito da dire No vabbè No vabbè Allianza Allianza Non credo Allianza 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 Sì Allianza Allianza Lianza Allianza Sì? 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 È giù leggera, ma? È grande, è grandioso! Siamo tantissimi! Cosa succede? Cosa succede? Ma c'è a me? Ma c'è a me? Ma c'è a me? Cosa è successo? Cosa è successo? Ahia no! Sì, donna! Madonna! Madonna! Ah! Sì! Cosa fa? Un po' troppo eh! Adesso ho le labbra delenate! Oh madonna! Madonna! Adesso ho le labbra delenate! Sì, sì! Qui ha una zinguata! E cosa cara? Sì! Ma quello muore dopo! Comunque è ora! Dipende dalla mia situazione! Ora! Teo! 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 Ma stai là? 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 Ti ho accettato, hai visto? Io ti odio! Io ti odio! E c'è tutta la famiglia che è! Non trovo un'ottima idea! E se lo vuoi essere! E questo sguardo! Ti accontano con quella strada! La che cosa si parla è? C'è? C'è musica di Tothraki! Sono tornati! Io non invece lo canta questa scena! Questa volta! Bravo! Ah buh! Ahiaaa! Zio Benjen! Are you sure I think about Benjen? He said he was supposed to be your engine. He said he knows where to find him. Zio Benjen! È veramente lui. Zio Benjen! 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 no, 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 no lo sapevi no, no, no si, ma ce l'ha detto, no no, no No, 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 no. Ci mettono pure sotto la canzone di grande inverno. Ci mettono sotto la canzone di grande inverno. Ma forse stanno a svivere. Secondo me stanno a svivere. Sai che non mi interessa niente stanno a svivere, lo sai, è vero? Sai che non mi interessa assolutamente niente. A me sì. No. Non è... C'è, guarda, sire di me. Il bingo killer deve morire, mentre è peggiore... Non andoranza di solo dal bambino killer. Era fatto il bambino, rendiamoci conto. C'è, sto stronzo, mi ha ucciso la fidanzata. Dopo la chiamano ai coglioni. Cosa te... Sembra, tornerò. No, no. Magari ce la fa. Non ci gradiamo.